La nella capanna laggiù nel bosco nero c'era un cowboy che si chiamava Piero e la sua cavalla dormiva nella stalla mentre lui beveva allegramente un tè. Ma il cowboy Arturo pian pian scavalca il muro e la sua cavalla gli rubò o i boh. Ma l'indiano bello col chiodo nel cappello riesce a riportare la cavalla a Pier.